Che faticaccia la nuova casa! Eh sì, questo sporco grasso! Non va via! Prova Mastro Lindo! Ha una forza! Mastro Lindo! Guarda, su questo sporco grasso che viene dai fornelli, versiamo Mastro Lindo puro. Vedi? Lo sporco si è sciolto e il pulito splende! Provo io! Che forza! Che splendore! E ci vedo! E il dietrofumo di limone!